MAMMA TI GUARDA Guarda, andiamo a casa. C'è Felicia. Una colpa? Cosa ci fai qua? Vado via per sempre. Tu Vittoria non la devi più vedere. Vittoria è mia. Babbo, ma tu c'eri quando sono nata io? Tutto gira e tutto torna con me. Tu non l'hai mai voluto. Mai. Dicono che l'uomo è complicato e la natura è semplice. A volte anche la natura è complicata. Così sì che sei una bella femmina. Vai che torna tutta come prima. Signora! Non è necessario. Non? Non è stricchio. Non è relativo. Non è. Espera. Non è riuscito. Non è senza. Non è stata più ansi. Non è stata più ansi.